Il Dio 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 Ma che hanno fatto? Hanno sparato un gulo No! Mi è venuta un'idea Ma lo sa che somigliate tantissimo a mio marito? Andà a morire Oh, guardami! È vivo! Non ho già visto con gli occhi miei, è visto a me C'è pensato a me noi Ma non mi riconosce? Forse era meglio se non m'encontrava Tutta questa bananfermera Oh! Ancora Ancora Grazie a tutti.